Sì, vado a piano, non lo so, provo, sto più vicino possibile Sì, vado avanti qui, vado Sì, vado avanti qui Eh, ma anche tu ti sei impegnato prima Sì, vado avanti, guarda me In centro? Sì, vado avanti dritto, più vicino Provare che è la motrici, vado più vicino là Ah, tanto si impegna che lui